La faccia è da ridere Ma tantissimi ce ne sono Sono un branco proprio Ha paura, ha paura di venire a prendere Sono bellissimi Un troppo, un troppo negra Dove sta? Amor, guarda quanto non hai Ho toccato il dance Guarda quanto non hai visto Vento, vento, vento Lindo, eh?